ciao a tutti e buona giornata ed ecco finalmente la canzone che tutti mi hanno richiesto, ultimamente vi ho avuto davvero un numero incredibile di richieste riguardo all'ultima canzone di Rovazzi. Allora cosa ho fatto? Mi sono divertito a mattia a tirare giù tutte le note che troverete nella seconda parte del video il problema è che mentre io suono vedrete che io ho le cuffie perché sto ascoltando la vera canzone di Fabio Rovazzi quindi qualsiasi nota lui canti io la suono con il flauto. Piccolo problema ovviamente io nella versione che sentirete con flauto non posso usare la musica di Rovazzi perché il video mi verrebbe giustamente cancellato immediatamente per motivi di copyright di diritto d'autore e quindi cosa ho fatto? Ieri ho telefonato a un musicista eccezionale di Milano che ha un canale dovete andarlo a vedere per favore io non chiedo mai mi piace ma iscrizione non chiedo mai niente per il mio canale andate invece a vedere il video, il canale di Tino Carugati, Tino Carugati ripeto ieri mattina i telefoni dico guarda Tino io vorrei fare la ragazza di Rovazzi ma viene solamente con il flauto da solo cioè bruttina e lui mi ha detto ti preoccupare provo a farti la base dopo otto ore mi ha richiamato quindi si ha messo otto ore premiamolo premiamolo se avete una tastiera a casa iscrivetevi al suo canale Tino Carugati è un musicista eccezionale ripeto milanese e si ama la musica in tutti i suoi aspetti sul suo canale trovate di tutto ma merita veramente tanti like e tantissime iscrizioni e niente la canzone è divertentissima ci sono le parti suonate le parti cantate aspetta che ti mostro il che me ne frega quindi ci sono delle parti che ho suonato e delle parti che ho dovuto dire insieme a Fabio Rovazzi e quindi un saluto a tutti buon divertimento la canzone è fantastica grazie Tino Carugati sei stato eccezionale Grazie Tino Carugati Aspetta che ti mostro il ca che me ne frega Il ca che me ne frega Aspetta che ti mostro il ca che me ne frega è tutto molto interessante è tutto molto interessante è tutto molto interessante è tutto molto interessante faccio cose vedo gente sembra molto divertente tutto bene siamo amici fino a quando tu mi dici e fai il palletto con le spalle molto bello divertente sì ma aspetta che ti mostro il ca che me ne frega aspetta che ti mostro il ca che me ne frega aspetta che ti mostro il ca che me ne frega e poi comunque non ti mostro il ca che mi da e poi a volte non so aspetta che ti mostro il ca che mi da ma aspetta che ti mostro il ca che me ne frega aspetta che ti mostro il ca. aspetta che ti mostro il ca. o dei piacani Aspetta che ti mostro il ca' che me ne frega. Il ca' che me ne frega. Aspetta che ti mostro il ca' che me ne frega. Venga Rovazzi, mi segua, venga. Venga Rovazzi, mi segua, venga. Il ca' che me ne frega. Aspetta che ti mostro il ca' che me ne frega. È tutto molto interessante. È tutto molto interessante. È tutto molto interessante. È tutto molto interessante. Faccio cose, vedo gente. Sembra molto divertente. È tutto bene, siamo amici. Fino a quando tu mi dici. E fai il balletto con le spalle. Molto bello, divertente, sì ma... Aspetta che ti mostro il ca' che me ne frega. Aspetta che ti mostro il ca' che me ne frega. È tutto molto interessante. È tutto molto interessante. È tutto molto interessante. Grazie a tutti. Aspetta che ti mostro il cacca che me ne frega il cacca che me ne frega Aspetta che ti mostro il cacca che me ne frega Venga Rovazzi mi segua venga